Dov'hai? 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 Eh? Qua. Buona, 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 buona. Qua. Vieni qua, bella, qua. Eh? Eh? Ora come esci? Anche quella grossa, buona, buona. Qua. Hai messo qui. Vai, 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 vai. Va. Qua, qua. Questa c'era andata questa qui. Eh sì, eh? Stava là. Quella bianca, eh? Quella bianca, no. Bella, qua. Belle, belle, belle. Ma guarda, guarda che le cose... Eh, eh, eh. Belle, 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 qua. Via. Non sappiamo un bastone lungo, beh, adesso. Adesso, vedete, si è passati, si è passati sopra i nato, ora ancora passati. Sopra, no? Ah, questi... Eh sì. Gli arrampicatori questi. Guarda che roba, eh. Che state a farli, bibarcioni? Vieni giù, bianchina, qua. Vieni giù. Toccherebbe mettere una tavola? No, a farli venire giù adesso, come fanno? O farli passare là? Guarda come si arrampica. Vieni giù. Tremendo, tremendo. Tremendo, tremendo. Ah, come mangia questi? Sì. Vieni, via a casa. Guardala, guardala. Guardala, re. guarda la guarda la guarda monta su dai se vi rompete le gambe su dai che vi chiamano le madri guarda la guarda su forza guarda su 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 corri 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 ecco che casco io salta su via io so che si cavalca brava belle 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 eccole vai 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 i chiama leMAN ecco cia me chiam le ha saltato, ha saltato ma ci passa da buco lì? no, ma quella grossa è passata sopra ah, è passata lì sotto? apri, apri, apri è passata da buco, no? dove? ma non c'è buco lì? sì, sì, ho visto ah, lì? qui, è passata qui ma adesso si fa male no, vai via, vai via vai, vai, vai qua via, sopra lì devi saltare via dai allora tocca alzare prima la rete salta, via dai alta la rete se no chiappali guarda se fa male ce l'abbiamo fatta ciao a tutti